Oggi giornata speciale, siamo sempre con Giacomo e con Federico e oggi mi fa provare la nuova Honda. Sono molto curioso di provarla e sentire le differenze con la mia. Allora, non tanto diversa dalla mia, credevo di più, ma poi più che altro è più lineare. Una volta cominciato ad accelerare va su molto più progressivo di questa.